Auguri di buon Natale, auguri di buon Natale, auguri di buon Natale Ma ognuno canta per conto suo, non si fa così Non andate a tempo È da stamattina che siamo qui, seguite la melodia Quale melodia? Siete stonati come una campana Auguri di buon Natale Che gusto questa cazzura? Benissimo Comenzo io Auguri di buon Natale Auguri di buon Natale Auguri di buon Natale Auguri di buon Natale Che felice anno nuovo Natale è già qui, che felicità Che porti la gioia e la serenità Auguri di buon Natale Auguri di buon Natale Auguri di buon Natale Che felice anno nuovo Andiamo a vedere Città di dolce Porta la città di dolce Zio Babberini Ma che cosa sta facendo? Alleluia Auguri di buon Natale Che felice anno nuovo Che cosa è buon Natale? Che cosa è buon Natale? Buon Natale anche a te Vecchio prontolone Auguri di buon Natale Auguri di buon Natale Auguri di buon Natale Vecchio prontolone Auguri di buon Natale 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 Grazie a tutti